In questo talk che il nostro giornale, il Corriere Vinicolo, ha organizzato qui a Spumanti Italia, abbiamo cercato di mettere a fuoco un tema chiave del nostro settore, cioè la ricchezza produttiva degli spumanti italiani, che se una volta era limitata al Po, che faceva un po' da linea di confine fra l'Italia degli spumanti e l'Italia del resto delle produzioni vinicole, oggi ormai questa linea è stata superata, perché grandi spumanti si producono da Pantelleria fino alla Valle d'Aosta. Ora, questa ricchezza produttiva è una ricchezza qualitativa, ma che comunque ha un percorso quantitativo diverso, perché nelle slide che abbiamo proiettato del nostro osservatorio del vino, il Prosecco la fa da padrone, rappresenta una grandissima parte della produzione e quindi dell'export degli spumanti italiani, e ha dato però il là in qualche modo a una nouvelle vague dell'enologia italiana che sta contagiando tutti i territori. Questo pone un problema. Se prima l'Italia degli spumanti in passato era l'Asti e qualche altra bollicina, oggi è diventata il Prosecco e dietro le 3-4 grandi aree a vocazione, quindi Asti, Oltrepò Pavese, Franciacorta e Trentino. Come si può porre un paese che oggi produce spumanti di qualità in tutte le regioni d'Italia rispetto a due grandi competitor che sono la Francia e la Spagna? La differenza è sostanziale. Francia un solo prodotto, Champagne; Spagna un solo prodotto che è il Cava. Noi centinaia e centinaia di prodotti diversi, a volte anche piccole realtà produttive, che a fatica riescono a uscire dai confini del mercato locale e che però rappresentano un potenziale straordinario. Allora, noi siamo convinti che non esiste una ricetta unica valida per tutti i paesi. Noi dobbiamo essere in grado in Italia di superare i nostri punti di debolezza, cioè trasformare la frammentazione in ricchezza varietale, cioè in una varietà di offerta capace di presentarsi in maniera integrata sui mercati, senza timore di essere dietro o a fianco della locomotiva Prosecco, ma ovviamente affermando una propria identità. Aprirsi ai nuovi trend, per esempio ai vini no alcol, ai vini sostenibili, anche al vino in lattina, che dobbiamo vedere non più come un tabù, perché attraverso questi trend sicuramente saremo in grado di conquistare fette crescenti di consumo. Abbiamo ascoltato dai relatori che la crescita degli spumanti non si ferma, una crescita a volumi che però non dovrà sovrastare o sacrificare il valore, perché non ha senso aumentare la produzione e pur di venderla abbassare i prezzi, quindi dovrà essere una crescita bilanciata di valore e di volume, ma siamo convinti, così ci dicono i rappresentanti dei territori che sono venuti a parlare a questo talk, che è un obiettivo raggiungibile, il 1 miliardo di bottiglie nel prossimo triennio. Questo confermerà la grande forza della spumantistica italiana, che ancora oggi si dibatte tra essere vino di metodo o vino di territorio. È un insieme di prodotti tutti diversi o comunque esiste un comune denominatore che sono le bollicine, che ancora oggi, quando andiamo a chiedere al consumatore come si chiama un vino con le bollicine, inequivocabilmente usa la parola spumante. E qui ha anche l'importanza di questa manifestazione. Ha ridato voce a una parola che sembrava essersi persa, ha ridato una piazza e un luogo di incontro di tutta la produzione spumantistica italiana, che in questi ultimi anni è cresciuta notevolmente. Una qualità che, se sapremo in grado di vendere nel mondo, diventerà una nuova eccellenza del nostro Paese.